sono rosso, sono bianco, sono pozzini, sono polle questo non servono tutti che non servono poti facciare i preti e zuccare di poti facciare i preti e zuccare di ma non stanno i cocomori di ma non stanno i cocomori di ma non stanno i cocomori maronna mia hai fatto una figura che hai visto di bianco maronna mia maronna mia questo si crea che noi abbiamo morto di ma noi siamo vivi siamo vivi assaggiati assaggiati il cioccolato allora voi non avete capito allora voi non avete capito che i cocomori è ancora il tuo sangue vabbè l'altro ne vanno per noi hai il tuo sangue i cocomori possono pura notte pura notte ma che cioccolato ma che cioccolato ma che cioccolato ma siamo a settembre siamo a settembre siamo a settembre siamo a settembre con i cocomori qua ci troviamo in una zona coppa e matarella ci chiamano a coda coda